Magic with a twimp No, t-whip T-whip, tie-whip Che poi che significa tie-whip? Aspetta un attimo Non lo so Non significa niente Ah, magic with a twimp Cioè il suono della ragnatela insomma Non so se significa questo sinceramente Non so cosa significa T-whip, t-whip Così Ah ok, t-whip, ci sta Ok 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 ok